Musica Sì, Zebra, anche tu devi andare al castello delle principesse E anche tu, tu, certo Ma dove c'è la Zebra non puoi Per te abbiamo bisogno di un altro posto Qui penso che qui sei sicura E ho una buona vista Attenzione, arriva Julian Fogg Spazio Ehi, ehi, ho detto attenzione Emma, non riesco a ferrare Stop Julian, stop Il mio castello delle principesse Oh, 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 che male L'hai rotto Oh, oh, ho detto attenzione Devi subito ripararlo tutto Hai rotto tutto, guarda come hai combinato No, Emma Sai cosa ti dico, ti interessa solo Del castello della principesse Magari mi sono fatto male, ma non ti interessa Come sono i miei sentimenti Io non ti interessa Ok, bene Ma perché l'hai fatto? Sei cattivo, brutto L'hai rotto E io adesso? Emma, Emma Prima ti ho detto che sarà arrivato Secondo perché c'è il tuo castello della principesse Nella mia camera Hai visto che stava qui? È grande, non si può non vedere Ora guarda, l'hai distrutto tutto Sistemalo No, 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 non lo riparo Puoi arrangiarti Oh, Julian, fuck Se ora te ne vai e non lo sistemi Allora ci saranno guai Allora io romperò il suo skateboard Ah, ah Ecco Colpa tua Vuoi il mio castello delle principesse? Mamma Mamma Oh, ma cosa c'è di nuovo? Arrivo Oh, no, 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 salire Ma te lo dico Non ho fatto niente Non ho fatto assolutamente niente Ah, sì, Julian Non mi sembrerebbe Allora vado a vedere Oh, oh Guai Vado a scoprire Di solito non posso andare con lo skateboard Oh, no Che cosa è successo? Tutti i miei animali sono feriti Guarda, un incidente Ma non sono i tuoi animali Il tuo castello delle principesse Sembra anche lui essere ferito Cos'è successo? Ma lo si può ricostruire Molto facile Ecco qui Oh, ah E cosa facciamo ora con gli animali E con le principesse? Non loro non stanno bene Julian li ha colpiti Oh, non c'è problema Ci penso io Aspetta Ah, ora sono come nuovi, vero? Penso che loro stiano già meglio Tutti sono già stati sistemati E hanno ricevuto il loro Oh, mamma Sei fantastica Ora non è più così grave Eh, prima che me ne dimentichi Io risistemo anche lo skateboard di Julian Altrimenti ci saranno davvero guai Un dramma Visto Emma Va tutto di nuovo bene I tuoi animali Il tuo castello La tua bambola E anche lo skateboard Oh, sì Punto Non ho più aria Julian, pensi davvero che non ti veda? Sei dietro la pianta Ovviamente Eh, chi è? Eh, chi è? Julian? Tu lo vuoi traslocare Traslo, caro Ho sentito bene Wow, fantastico Poi è mia anche l'altra camera Poi magari possiamo unire le mure Poi magari diventa una camera grande O poi potrei farci un cinema Sarebbe fantastico No, Julian, non facciamo un cinema Ma dovresti scusarti con il cinema Oh, sì, va bene Sull'albero Sì, proprio qui Qui non c'è proprio nessuno Ci sono solo animali Ma penso che non mi disturbino Wow, guarda quanto si può vedere tutto Ma io non abito più là Io abito qui sull'albero È che nessuno mi possa seguire Tiro su le scale Oh, quanto pesano Non che qualcuno poi voglia venire qua sopra No, no, no Qui abito solo io Bene, anche questo è fatto E ora voglio farmi proprio comoda E vediamo come se... Spero che non ci siano tipo dei ragni Wow, fantastico Ci sono già tutte le mie cose Sì, il mio letto Il mio tavolo Il mio castello delle principesse I miei animali Wow Papà li ha già portati qui, oh, Julian? Oh, ma che tristezza Non voglio che io abito lì Mi hanno già portato tutte le cose qui Non mi vogliono Ok, ora è finita la mia serie Ora posso andare a vedere Ma magari sei già calmata Ah, sì, fallo, per favore Spero che Emma abbia voglia di parlarti Prima proprio no Oh, ma cosa è successo di nuovo? Cosa ci fai qui? Pensavo fosse andata via E ha pure il mio zaino Emma, Emma Alcati e dammi il mio zaino Altrimenti guai Eh? Cosa? Ma no, non prendimi Cosa? Ma dove sono? Ma e tieni il tuo zaino Io non vado più Nella casa sull'albero La casa sull'albero? Eh, ma è successo qualcosa E perché non abbiamo Una casa sull'albero? Ah, e comunque Mi dispiace che ho rotto Il tuo castello Ma toglielo dalla mia camera Ok, scusa, accettate E mi dispiace Di aver rotto il tuo skateboard Oh, ma, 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 ma Cosa hai fatto? Cosa hai fatto con il mio skateboard? Non toccarlo mai più Sai cosa ti dico? Oh, se ti prendo Ti ammaccio Oh, se ti prendo